Vi è avanzato del cavolfiore bollito? Lo sapete che può diventare una schiacciata croccante e saporita? È sfiziosissimo. Vi basterà schiacciarlo con una forchetta oppure tritarlo col mixer, aggiungere olio, sale, erbe aromatiche e giù tutta la farina. Iniziare ad impastare e ad amalgamare tutti gli ingredienti, dando sfogo al fatto che si è anche rotta la macchina. Tranquilli, non si farà male. Una volta ottenuto un panetto morbido e compatto, lasciamo riposare 20 minuti. Beato lui. Sì, oggi sono un po' polemica. Trascorso questo tempo, prendiamo una teglia rivestita di carta da forno leggermente unta con dell'olio, adagiamo l'impasto e lo schiacciamo, fino ad ottenere un rettangolo bello sottile. Io ho poi aggiunto le olive che col cavolfiore stanno benissimo e origano extra. E in forno fino a quando non diventerà bella scrocchiarella. Provatela e fatemi sapere. Qui è piaciuta tanto.